Musica ...della pianta 70, sinistra 5 al cartello, fidati, forza e piena, destra 6... Musica ...musica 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 Imposta tornante destro, 70, imposta tornante sinistro stretto, 80 destri per sinistra, 4 diventa 2 veloce dopo 50, ritornante destro leva, 60 destra 3 un po' stretta, 70, sinistra 3 e destra 5 piena, 80, sinistra 2 occhio secca leva, 70, pizzica destra 3 occhio sporco, 80, sinistra 5 veloce piena, 100, destra 6 per sinistra 3 secca apre, 80 per aggancia molto sporco, destra 3, sinistra 3 pieno, per aggancia destra 3 vai, sinistra 4, 70, occhio destra 3 pizzica dopo, per no, sinistra 3 vai, lascia 60 sinistra 4 piena, 80 sinistri, per ritardo di 50, destra 3 veloce lunghezza 70, 60, sinistra 3 vai, lunghezza 60, per tornante destro per tornante destro 60, destra 3, 60, sinistra 1 ghiaia sinistra 4 piena, lascia 50, sinistra 4 secca piena, 50, destra 3 e sfiora sinistra 5 piena, 70 sfiora destra 3 un po' stretta, 50, un po' stretta 50, sinistra 3 occhio lunga dopo, 60, destra 3 stretta 60 no, sinistra 4 veloce secca piena, 80, sinistra 3 veloce occhio dopo e destra 5 piena, 3 veloce occhio dopo e destra 5 piena, 100, destra 5 secca, 70, destra 2 gira vai piano, destra 2 gira vai piano per no, sinistra 4 piena, lascia 60, sinistra 4 secca piena, 50, sinistra 3 vai, 100 destra 3 veloce, 50, sinistra 3 dopo occhio, 60, sinistra 3 dopo occhio, 60, destra 3 occhio e sinistra 3 vai, 30 no, destra 3 stretta, 50, sinistra 3 veloce secca, 60, sinistra 5 piena secca, 70, destra 4 occhio, 70 ritarda di 70, sinistra 5 piena, prima della pianta 70, sinistra 5 al cartello, fidati, forze piena destra 7, 100, sinistra 7, salta 80, sinistra 5 velocissima, un po' lunga, 80, destra 6, 100 sinistra 6, tornante destro, intorno al blu, leva, 100 tornantone sinistro pulito, tornantone sinistro pulito ma non è che flutte come te, minchia se ti fa subare, bravo siccome va gii comiu, si passa la fila ma, va gii comiu